La più cordiale buonasera e siamo giunti alla finale del quinto torneo del Borgo qui a Doganella, in campo per il loro ingresso, per l'atto finale di questo torneo, New Look contro la Bella Ninfa. New Look che attacca e muove questo primo pallone subito dopo la linea mediana del campo. Pisano prova anche ad accentrarsi, prova anche per il buco, ma poi libera la Giri e c'è il gol con la Giri. New Look passa in vantaggio, si muove su un fazzoletto molto stretto, palla persa, Bellizia, poi se ne va Campagna, la possibilità per dare il pallone al centro dove Bellizia spreca veramente ingenuamente, preferisce anche gestirlo in maniera esemplare. Poi al centro il gol di Laggiri per il raddoppio di New Look. Parte il fischio dei Paulis, parte Campagna direttamente sul fondo, viene avanti la possibilità per far scorcare il tiro, poi Pisano, la finta con il corpo, con il mancino, Compagni questa volta, poi gestisce il pallone, la finta con il corpo da parte di Melfi, la possibilità, la palla messa in mezzo, lo chiama Luccone, possibilità, e c'è Micolani, continua a gestire il pallone e c'è il gol di Pisano. Vediamo quale sarà la sua reazione. Melfi prova la fiondata dalla distanza con molta calma, anche perché la sua squadra si trova in avanti per ben 3-0. Pisano, il diagonale, Palumbo, Campagna con il mancino al centro e se ne va Campagna, poi verso Melfi, c'è la risposta di Luccone verso la Giri, Campagna, c'è ancora Luccone, attende che arrivano due compagni di squadra, poi Pisano a destra, la Giri, il palo, si salva questa volta subito il capovolgimento di fronte con Campagna, pronto a rimettere in gioco, Favero di prima intenzione per Melfi, ancora Favero, Melfi il tiro, c'è grande risposta di Luccone, Favero fa tutto da solo, ci riesce molto bene, poi si libera anche di Luccone, la palla messa in mezzo, Melfi, il gol di Melfi, la Giri, Micolani, esce Compagni, poi il piattone di Sacchetti, sesto fallo del New Look e Campagna, il tiro, c'è il gol di Campagna su tiro libero, recupera subito New Look, se ne va Pisano da solo, Pisano si gira, pronto per il tiro, Campagna gli soppone Luccone sul dischetto del tiro libero, c'è la risposta e poi Luccone si lascia sfuggire il pallone e lo deposita in rete la Bella Ninfa. Favero prova, Luccone, la risposta con la deviazione, Palumbo, Favero in mezzo, trova Campagna, delizioso il gol di Campagna, pallone a sinistra per Campagna, adesso è lui a gestire, partire molto più indietro, il gol del pareggio da parte di Palumbo, 5-5. Favero, Campagna, si avvia su te stesso, prova la soluzione, c'è Luccone che però alza sopra la traversa, c'è il calcio d'angolo, apre a sinistra, verso Pisano, si gira, poi il tiro di Laggiri, ma c'è Sacchetti, Compagni, allontana, Campagna, si fa strada fisicamente, poi il tiro, Luccone, illude Pisano, l'entrata di Melfi, poi il tiro rabbioso di Guiglia, Micolani sul tiro libero e c'è il gol sotto la traversa, la mette Compagni, battuto Guiglia, Favero si defila un po' troppo, poi c'è il gol di tacco prezioso di Guiglia, Pisano ancora la Giri, si defila, poi c'è Compagni, ci mette la mano, grossa ingenuità da parte di Palumbo,
Melfi guadagna campo, la bella ninfa, Palombo in mezzo, il palo, Palombo mette giù Favero e c'è il gol di Favero. Favero, Campagna mette giù con il petto, se ne va, arriva anche Favero, il tiro, fa la barba al palo, Campagna se ne va, la possibilità per dare a Palombo, ci riesce, mette a sedere Luccone, ma non, e c'è il gol di Campagna. Micolani mette fuori, Micolani attende anche l'inserimento dei suoi compagni di squadra, poi c'è il tiro di Campagna che finisce in rete e finisce qui con la vittoria della bella ninfa nei confronti del nuovo look, questa finale, quinta edizione del torneo del Borgo.